Abuso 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 Torta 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 Ambiente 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 Diapositiva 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 Peuruso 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 Tratto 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 Progredire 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 Comporre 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 Condividere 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 Colpa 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 Abuso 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 Torta Torta Ambiente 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 Diapositiva Diapositiva PAURUSO TRATTO PROGREDIRE PROGREDIRE COMPORRE CONDIVIDERE CONDIVIDERE COLPA COLPA GARA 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 SPAVENTO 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 COMPRESENCIO DISACCORDO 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 veramente assistenza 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 conchiglia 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 acuto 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 romanzo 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 ravanello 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 cerchio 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 gara gara spavento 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 disaccordo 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 veramente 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 attività assistenza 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 conchiglia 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 acuto Acuto Romanzo Romanzo Ravanello Ravanello Cerchio Cerchio Consapevole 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 Metallo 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 Fabbricante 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 Naturale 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 Se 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 Importa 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 Trascurare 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 Scuotere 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 Diverso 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 Verso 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 Consapevole Consapevole Metallo Metallo Fabbricante Fabbricante Naturale Naturale Se Se Importa Importa Trascurare Trascurare Scuotere Scuotere Diverso Diverso Verso Verso Posizione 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 Folla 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 Amicizia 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 Abbastanza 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 Abastanza Abbastanza Parlamento Popolazione Popolazione Copione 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 PILOTA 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 IL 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 POSIZIONE POSIZIONE FOLLA FOLLA AMICIZIA AMICIZIA ABBASTANZA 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 SUPERIORE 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 PARLAMENTO PARLAMENTO POPOLAZIONE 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 COPIONE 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 PILOTA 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 IL IL DOLORE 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 SILENZIOSO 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 NEGATIVO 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 onestà e seppellire e seppellire e seppellire e seppellire miserabile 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 in profondità in profondità in profondità in profondità metropolitana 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 informatica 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 in profondità palazzo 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 dolore dolore silenzioso silenzioso negativo negativo onestà onestà seppellire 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 miserabile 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 in profondità in profondità sia Here in profondità potente Odore Stretto Stretto Scientifico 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 Support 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 Lavoro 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 Incontro Ferro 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 Terra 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 Passatempo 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 Adesso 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 Odore Odore Stretto Stretto Scientifico Scientifico Supporto Supporto Lavoro Lavoro Incontro Incontro Ferro Ferro Terra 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 Passatempo Passatempo Adesso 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 Permettere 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 Veloce. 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 Qualità. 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 Erba. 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 Corretta. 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 Nessuna. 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 Campione. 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 Bozza. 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 Difettoso. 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 Curioso. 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 Permettere. Permettere. Veloce. Veloce. Qualità. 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 Erba. Erba. Corretta. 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 Nessuna. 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 Campione. Campione. Bozza. Bozza. Difettoso. Difettoso. Curioso. Curioso. Riempimento. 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 Preferito. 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 spaventare soddisfare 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 Soddisfare? Bicchiere. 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 Globale. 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 Sociale. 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 Sensibile. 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 Grave. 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 Decisamente. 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 Riempimento. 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 Preferito. Preferito. Spaventare. Spaventare. Bicchiere. Soddisfare. ggio. Soddisfare. Bicchiere. Bicchiere. Globale Globale Sociale Sociale Sensibile Sensibile Grave Grave Decisamente Decisamente Smeraldo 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 Libro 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 Mundo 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 Necessario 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 Brocca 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 Avere intenzione AVERE INTENZIONE NAVICEELLA SPAZIALE NE STABILIRE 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 O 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 grotta, essere d'accordo, essere d'accordo, inquinamento, inquinamento, inviare, inviare, pastore, pastore, lupo, lupo, trigione, trigione, stare in piedi, stare in piedi, salvare, salvare, attrezzatura attrezzatura pellacanestro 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 rana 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 isola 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 circa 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 così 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 confuso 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 rimanere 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 cliente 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 impasto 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 Scortese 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 Pellacanestro Rana Isola Circa Circa Così Così Confuso Confuso Rimanere Rimanere Cliente Cliente Impasto Impasto Scortese Scortese S. Scortese Elicottero Animale Appendice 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 Arrendere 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 Salato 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 Superuomo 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 Ingegnere Conseguenze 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 Frequenza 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 Pacco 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 Animale. Appendice. Appendice. Arrendere. Arrendere. Salato. Salato. Superuomo. Superuomo. Ingegnere. Ingegnere. Conseguenze. Conseguenze. Frequenza. Frequenza. Pacco. Pacco. Scoppio. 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 Abilità. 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 Qualunque cosa. Qualunque cosa. Qualunque cosa. Qualunque cosa. Nube. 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 Maschera. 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 invitare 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 può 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 cencioso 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 volere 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 penne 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 scoppio scoppio abilità abilità qualunque cosa qualunque cosa nube nube maschera maschera invitare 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 può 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 cencioso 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 volere volere pelle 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 foglia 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 Rapido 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 Alba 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 Unire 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 Doccia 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 Ruota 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 Sottobicchiere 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 volare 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 pasto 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 foglia rapido rapido alba alba unire doccia doccia ruota ruota sottobicchiere sottobicchiere vero vero volare volare pasto pasto fino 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 membro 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 spezzatura spezzatura mettere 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 superficie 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 Braccio. Ricevuta. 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 Sangue. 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 Bagnato. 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 Formica. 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 Fino. Fino. Membro. Membro. Spezzatura. Spezzatura. Mettere. Mettere. Superficie. Superficie. Braccio. Braccio. Ricevuta. Ricevuta. Sangue. Sangue. Bagnato. Bezzuta. Bagnato. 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 Formica. Formica Esattamente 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 Bisogno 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 Risposta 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 Cucciolo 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 Pecora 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 Corsa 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 Lamentarsi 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 Libra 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 Che cosa? Aumentare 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 Esattamente Esattamente Bisogno Bisogno Risposta Risposta Cucciolo Cucciolo Pecora Pecora Corsa Corsa Lamentarsi Lamentarsi Libra Libra Che cosa? Che cosa? Aumentare Aumentare Sperimentare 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 Droga droga orgoglio dedicare fallimento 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 riso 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 malattia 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 futuro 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 droga droga orgoglio orgoglio dedicare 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 fallimento fallimento riso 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 marmellata marmellata malattia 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 a a a professore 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 ghiallone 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 avvisare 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 nascita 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 e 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 trimestre trimestre debole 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 capelli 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 meravigliarsi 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 gioielli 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 domare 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 eroe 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 ragazzo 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 telecamera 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 visita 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 ossigeno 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 Capelli Meravigliarsi Gioielli Domare Eroe Ragazzo Telecamera Telecamera Visita Visita Ossigeno Ossigeno Intonazione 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 Credibile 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 Separato. Sambuco. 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 Pillola. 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 Più. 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 Schema. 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 Scenno. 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 Rotazione. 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 Stato. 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 Intonazione. Intonazione. Credibile. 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 Separato. Separato. Sambuco. Sambuco. Pillola. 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 Più. Più. Schema. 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 Scenno. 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 Rotazione. Rotazione. Stato. Stato. Architetto. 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 Orientale. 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 Piccione. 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 Pipistrello. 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 Condizione. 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 Collezione. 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 Rappresentare. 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 Bollettino. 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 Distruggere. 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 Ordinare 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 Architetto Architetto Orientale Piccione Piccione Pipistrello Condizione Collezione Collezione Rappresentare Rappresentare Bollettino Bollettino Distruggere Distruggere Ordinare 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 Su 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 umore difficoltà pubblico schiudere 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 serratura serratura opinione opinione fata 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere scena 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 difficoltà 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 pubblico pubblico schiudere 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 Opinione Opinione Fata Fata Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Scena Pensare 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 Sottomarino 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 Ruvido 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 Lavello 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 Tentativo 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 Di Regalo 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 Stupire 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 Salto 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 Esplosione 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 Sottomarino Ruvido Ruvido Lavello Lavello Tentativo Tentativo Di Di Regalo Regalo Stupire Stupire Salto Esplosione Esplosione Guida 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 Casco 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 Grattacielo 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 cantare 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 morto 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 fare riferimento fare riferimento fare riferimento fare riferimento attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale idioma leone leone sesso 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 guida guida casco casco grattacielo grattacielo cantare cantare morto morto fare riferimento fare riferimento attività commerciale attività commerciale idioma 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 leone leone sesso sesso tabacco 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 sesso arvolgere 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 sesso crescita laccio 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 granchio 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 sedersi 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 arma arma incinta incinta abbaiare abbaiare tabacco avvolgere crescita crescita laccio laccio riposa in pace granchio granchio sedersi arma arma incinta incinta abbaiare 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 sembrare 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 Sembrare. Laboratorio. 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 Raschiare. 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 Continente. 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 Mancia. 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 Marito. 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 Riciclare. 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 Ferita. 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 Modello. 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 Piede. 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 Sembrare. Sembrare. Laboratorio. Laboratorio. Raschiare. Raschiare. Continente. Continente. Mancia. Mancia. Marito. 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 Riciclare. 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 Ferita. Ferita. Modello. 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 Mostro. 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 Un. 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 Ruotare. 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 pure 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 hanno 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 separazione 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 selvaggio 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 organo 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore schiocco mostro un ruotare pure hanno separazione selvaggio selvaggio organo parte inferiore parte inferiore schiocco schiocco festival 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 immaginazione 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 ruolo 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 Dispositivo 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 Messaggio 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 Buio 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 Impedire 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 Brillante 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 Festival Festival Immaginazione Immaginazione Ruolo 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 Interruttore Interruttore Fascino Fascino Dispositivo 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 impedire brillante brillante noce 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 esclamazione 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 infilare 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 Soffrire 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 Vela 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 Tutti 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 Gentile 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 Poco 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 Pollice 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 Scopo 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 VELA TUTTI TUTTI GENTILLE GENTILLE POCO POCO POLLICE SCOPO RAGNO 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 METÀ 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 POETA POETA COMPLETARE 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 UNICO UNICO GALLEGGIANTE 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 CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE CONDANNA FRASE PASSANTE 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 RAGNO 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 METÀ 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 POETA POLETA COMPLETARE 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 SCUOLA MATERNA UNICO unico galleggiante galleggiante condanna, frase condanna, frase passante passante so so salvo chi salvo chi salvo chi salvo chi paracadute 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 noi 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 ora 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 bistecca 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 paracadute aste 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 raccogliere avventura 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 attenzione attenzioni attenzione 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 pericolo Pericolo Salvo che? Salvo che? Paracadute Paracadute Noi Noi Ora Ora Bistecca Bistecca Asta Asta Raccogliere Raccogliere Avventura Avventura Attenzione Attenzione Pericolo Pericolo Gobba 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 Oncia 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 Sciacquare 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 Medico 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 Ingegneria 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 Riga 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 Bip Bip Riga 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 Gobba Oncia Sciacquare Medico Ingegneria Ingegneria Riga Bip Giro Prova Grano Grano Eco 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 Pianeta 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 Respirare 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 Villaggio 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 Modificare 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 pazzo tempesta ospite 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 genetico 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 tavola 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 ecco ecco pianeta pianeta respirare respirare villaggio villaggio modificare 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 pazzo pazzo tempesta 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 ospite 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 genetico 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 tavola tavola ospite ascolta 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 ricordare inquinare inquinare riserva singolo singolo pistola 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 copia copia sviluppo sviluppo urlo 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 oxidare spiri inquinare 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 Pistola. Copia. Copia. Sviluppo. Sviluppo. Urlo. Urlo. Fallo. Fallo. Prezzo. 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 Accanto. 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 Prestazione. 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 Riuscito. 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 Attraente. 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 Marinaio. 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 Caldo. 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 Ferire. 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 Nominare. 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 Capitolo. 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 Caldo Caldo Ferire Ferire Nominare Nominare Capitolo Orologio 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 Schermo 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 Elezione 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 francobollo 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 Popolare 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 Vicino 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 Principale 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 Tradizionale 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Capo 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 Orologio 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 Schermo Schermo Elezione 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 Francobollo Francobollo Popolare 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 Tradizionale, a partire dal, a partire dal, capo, capo, accettare, accettare, accettare. Accettare, campagna, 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 turista, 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 morte, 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 morte. Riscrivere, riscrivere, riscrivere. Argomento, argomento. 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 Matrimonio. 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 Desiderio. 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 Interrompere. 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 Cartello. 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 Accettare. Accettare Campagna Campagna Turista Turista Morte Morte Riscrivere Riscrivere Argomento Argomento Matrimonio Matrimonio Desiderio Desiderio Interrompere Interrompere Cartello Cartello Rispondere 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 Fraintendere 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 Scimmia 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 incassato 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 cellula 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 marino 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 prezioso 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 delicatamente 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 cooperazione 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 familiare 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 scimmia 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 Cellula Cellula Marino Marino Prezioso Prezioso Delicatamente Delicatamente Cooperazione Cooperazione Familiare Familiare Guanto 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 Ape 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 Compagno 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 Sospiro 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 Cittadino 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 Calma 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 Arretrato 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 Favore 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 Favola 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 Guanto Guanto Ape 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 Successo Successo Compagno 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 Sospiro Sospiro Cittadino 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 Calma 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 Arretrato Arretrato Favore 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 Favola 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 Favore Agenzia Cien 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 Coitter VITA UNIVERSITA Ristorante TRASMISSIONE ROTOLO ROTOLO PROJETTO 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 RULLO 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 RELIGIOSITA' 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 AGENZIA AGENZIA CINGHIA CINGHIA VITA VITA UNIVERSITA' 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 RISTORANTE RISTORANTE TRASMISSIONE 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 RULLO RELIGIOSITA' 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 INVIKARE DIVESTENTE DIVESTENTE DIVERSTINTE DIVERSTINTE TU Tu Ultrasuono Ultrasuono Esplorare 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 Toro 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 Preparativi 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 Pelloncino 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 Sopra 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 Geneticamente Geneticamente Indicare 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 Divertente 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 Tu Tu Ultrasuono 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 Esplorare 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 Toro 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 Preparativi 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 Pelloncino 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 Sopra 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 Racconto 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 Propriamente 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 Vaso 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 Diplomato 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 Concentrarsi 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 Clima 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 Speranza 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 Principessa Microfono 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 Connessione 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 Racconto racconto propriamente propriamente vaso vaso diplomato diplomato concentrarsi concentrarsi clima clima speranza speranza principessa principessa microfono microfono connessione connessione caratteristica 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 Soffio. Energia. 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 Regola. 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 Relazione. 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 Dito del piede. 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 Insieme. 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 Disegnare. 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 Caratteristica. Caratteristica. Soffio. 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 relazione dito del piede vedere insieme insieme splendere splendere disegnare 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 disegnare